Iniziamo con un'esibizione collettiva per i ragazzi e le ragazze di I's Love Bergamo sulle note di Carol of the Bears, che altro dire se non buono spettacolo! Grazie a tutti! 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 Inchino per tutti! sugli spalti! Grazie a tutti! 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 Nicolai! Nicolai di Tria! Un saluto! Un saluto! Il tributo! Bravo! Grazie a tutti! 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 Sofia Marsetti! Sofia Marsetti! Sofia Marsetti! Iscriviti! Iscriviti? GLi! Estos Sono Isnt' it bliss? Don't you approve? One who keeps tearing around One who can't move Where are the clouds? Send in the clouds Just when I'd start Opening doors Finally knowing the one that I wanted was yours Making my entrance again with my usual flair Mm-hmm To be continued... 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.